Ciao a tutti ragazzi e benvenuti in questo nuovo video. Allora, oggi è il mio primo video di cucina. Vi farò vedere un piatto che, diciamo, volevo fare. E vabbè, iniziamo. Allora, gli ingredienti sono un polpo o un piccolo polpetto oppure un moscardino adulto ma molto grande, diciamo. Guarda, vi faccio vedere la grandezza così capite meglio. Ecco, così, e un po' di rosmarino. Sì, vabbè, rosmarino, prezzemolo, me l'ha suggerito il cameraman, però vabbè. Va bene, allora, vabbè, prezzemolo, se volete fare i professionisti un po' di sale rosa, poi un bicchiere con un po' di pomodori, e dell'olio. Io ho quello che si spruzza perché è più comodo per me. Poi voi potete scegliere quale usare, ok? Allora, iniziamo separando i tentacoli dalla testa del polpo. Coltello? Subito, coltello? Allora, vi devo aiutare un adulto perché se non sapete usare le forbici oppure cose affilate è meglio se vi aiuta un adulto. Io queste cose le faccio molto spesso, però non riprendo quasi mai. Mi piaceva il rumore. Però comunque, diciamo, se non sapete usare lame oppure cose affilate, le forbici soprattutto grandi, fatevi aiutare da un adulto. Diciamo, non parlo così tanto veloce perché sono un po' raffreddato. Però va bene. Oh, oddio, che sensazione strana tenere il polpo in mano. Vabbè. Non taglia. Ecco. Guardate che bello. Tiè. E questi sono i tentacoli. Controlliamo se c'è la bocca. No! Ma si era mangiato un attimo. Un attimo che lo tolgo. Ha mangiato un gamberetto. Sì, si è mangiato un gamberetto. Ma cosa? Che bella la natura. Ma è vero. Un po' mi dispiace per il gamberetto, vero? Sì. Però è la natura. La Sì, sopravvivenza. vabbè, sì. Comunque, vedete, la bocca è stata rimossa dal peschereccio, quello là che dipende. Però possiamo ridere senza problemi. Però va bene. Allora, per cominciare, togliete il tappo alla padella. Un attimo, mi asciugo le mani, per favore. Poi lo laviamo, per favore. Non fate facce perché veramente questo è come si cucina, è un scherzo. Ma spruzza st'olio. C'è un piccolo problema? Non spruzza l'olio, provi tu? Sì! Grazie. Vabbè, posso farlo io. Niente, io non c'è. Ah, ecco, vabbè. No. Fallo tu, fallo tu. Veramente, lo fa lei. No. Io non lo so fare. Ma che è sta cosa? Ah no, pelle. Va bene, chef? Oui, madame. Ho un guanto. Va bene, allora
Potresti alzare un attimo la pentola così si vede. Bene. Allora, la testa va messa così e... un attimo solo. I tentacoli. Ma c'entrano? Sì, c'entrano. Così. Prezzemolo. Questo va bene, aspetta. Allora, giusto le foglie. Grazie cameraman di avermi suggerito. Solo le foglie del prezzemolo. Mi raccomando. Io non sono un esperto in cucina, però. Allora, sinceramente, quando. Allora, non ho mai cucinato con il prezzemolo, però, diciamo, ho cucinato cose con il prezzemolo, però non sapevo che bisognava tagliare solo le foglie e va bene. Blocco un attimo il video per farvi vedere subito, e un attimo, ci metto 2 secondi. Ah, e il prezzemolo va lavato, mi sono scordato di dirlo. Finito, adesso lo devo un attimo lavare. Un attimo che lo lavo con il mestolo, lo so, è una tecnica strana per lavare le cose, però io lo lavo con il mestolo. Ci metto 2 secondi, arrivo, Ok, eccolo, l'ho lavato. E adesso si mette così, dove volete. Va bene. Perché non mi si toglie dalle mani? Oh, paradiso! Allora, adesso io uso il sale nuovo, che è rosa. È aperto? Ah, sì. Non ce ne va messo tanto, perché il pesce è già salato di suo. Quindi se ce ne mettete, diciamo, quanto ce ne mettete nella pasta, qua poi, diciamo, è troppo, poi diventa salato e è immangiabile. Una volta l'ho provato con il merluzzo, ma è finita malissimo. Cioè, non l'ho mangiato, era salato come... Le fiamme direttamente in gola e... mi spruzzo un po' di olio. Stavolta ci devo riuscire. Oh, sì! È un po' duro per me. Ok. Mettete il coperchio. Dicevo, mettete il coperchio e mettete a cuocere a una temperatura normale di, diciamo, poco di più sopra la fiammella di quando si accende. Ma non so quant'è, però lasciamo stare e andiamo avanti. Un attimo che prendo gli ingredienti per la seconda fase. Ecco il nuovo prodotto, i teneroni. Comunque il polpo va lasciato 15 minuti, quello moscardino che ho io, va lasciato, diciamo, 15 minuti e mezzo a fare, quindi poi farò un altro video dove mostro il risultato, capito? Diciamo, hamburger con prosciutto cotto, di prosciutto cotto, ho detto cotto. Allora, di prosciutto cotto, adesso il nostro cameraman toglie le cose. Lo so, traballava, se no. Ho messo un botto di cose per farlo sta dritto, perché se no traballava. Non è colpa mia, ma è colpa di quel coso che
è utile. Aspetta un attimo. Coltello. Chef. Grazie. Il coltello sacro. Allora, io... Un attimo. Non mi serve il coltello, scusate. Non mi serve il coltello. C'è qua, l'angolo. Allora, io li faccio tutti e due. Poi se volete ne fate pure uno. Però io li faccio tutte e due. Mamma mia, è difficile da togliere la plastica. No, va bene? Ha un buon odore. Questi li potete lasciare cuocere per 2 minuti, qualcosa del genere, pure di meno. 1 minuto e mezzo, pure di meno, sì. Diciamo 1 minuto e mezzo, tra 1 minuto e mezzo e 2 minuti. Poi, come prima, io ci metto il sale rosa. Il sale rosa col tappo! Bene, così si cucina meglio! Allora, io ci metto sale rosa, neanche qua tanto perché è già salato ancora, pure quello. Siamo al circo, signori, siamo al circo! Allora, questo si butta tanto non ce ne si fa niente. Pronti per cucinare? Bevo un attimo. Estate alla pesca. Ah! Pubblicità! Andate subito a prendere il tè San Benedetto! Tè alla pesca! Più gusto, meno calorie! Capito? Per questo io lo prendo. Perché sono già magro di mio. Così divento un osso. È buonissimo. Allora, si gira, non è che si lascia così perché sennò si brucia sotto. Io uso questo. Come si chiama questo? Vabbè. Allora. Pob. Ah, ma non è neanche... Mamma mia. Cioè, pensate voi, lo stavo cucinando col coso spento. È questo, no? Ecco. Ecco, adesso è acceso. Scusate, mi ero confuso. Vabbè. Ups, scusate. Volete che la metto la luce LED oppure lascio quella del fornello? Ho deciso da solo. No, scherzo, meglio questo. Ecco. La disco parada. Tipo io. Vabbè. Si spegne. Troppa luce, mi raccomando. Antonio, ma se le sentono in inglese, perché non lo spieghi anche in inglese? 2 parole? No. Se c'è un ragazzino che parla solo inglese. Ah, ok, lo faccio. Solo per quelli che sono inglesi, solo perché vi voglio bene. So, you take a little octopus and you separate the head from the body and leave it to cook 15 minutes and it's cooking there. And here
you take the like hamburgers of prosciutto cotto teneroni. It's like the name of this are this, because if you don't know the name in English, because I don't know the name in English, it's a problem because you can't know what is. You leave it 1 or 2 minutes to cook, and then you swap the lato, come si dice, the like, vabbè, then you swap like così, like this. Fallo adesso, Antonio, gira. Okay, you do this. Understand? Okay. And now you swap the octopus. It's a squishy. It's too squishy. You leave it like this. Ok, adesso è girato. E questo non si gira, non è colpa mia. Non si gira. Finalmente! I pomodori vanno messi alla fine. The tomatoes, you put them in the plate, but don't cook them, because if you do it, it will become like ketchup. Diciamo, se lo cucinate poi si fa il sugo di pomodori e poi a me mi piace il sugo di pomodori, non lo dite a nessuno, è un segreto. Yes, and yeah, like this. Now we wait. Cosa faccio per intrattenervi? Non lo so. Mancano ancora 8 minuti. Va bene, vi farò vedere il risultato e poi quando hanno finito di cuocersi, nell'altro video vi faccio vedere i loro cotti e poi ci metto i pomodori nell'altro video, ok? Va bene, ciao, ci vediamo al prossimo video. Ciao!